Figli, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, è in Gesù Cristo suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocefisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, seda alla destra di Dio, Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne e la vita eterna. Amen. Divinissimo Sanque, che sgorghi per noi dalle vene del Dio umanato, scendi come rugiada di redenzione sulla terra contaminata e sulle anime che il peccato rende simile alle brosi. Ecco, noi ti accogliamo, sangue del nostro Gesù, e ti spargiamo sulla Chiesa, sul mondo, sui peccatori, sul purgatorio. Aiuta, conforta, monda, accendi, penetra e feconda, O divinissimo succo di vita, ne pongo ostacolo al tuo fluire e l'indifferenza e la colpa, ma anzi, per i pochi che ti amano, per gli infiniti che muoiono senza di te, accera e diffondi su tutti questa divinissima pioggia, onde a te si venga fidenti in vita, per te si sia perdonati in morte, con te si venga nella gloria del tuo regno. Amen. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù come sorgente di misericordia per noi, io confido in te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù come sorgente di misericordia per noi, io confido in te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù come sorgente di misericordia per noi, io confido in te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. Divinissimo sangue che sgorghi per noi dalle vene del Dio umanato, scendi come rugiada di redenzione sulla terra contaminata e sulle anime che il peccato rende simile alle brosi. Ecco, noi Ti accogliamo, sangue del nostro Gesù, e Ti spargiamo sulla Chiesa, sul mondo, sui peccatori, sul purgatorio. Aiuta, conforta, monda, accendi, penetra e feconda, o divinissimo succo di vita, ne pongo ostacolo al Tuo fluire l'indifferenza e la colpa. Ma anzi, per i pochi che Ti amano, per gli infiniti che muoiono senza di Te, accera e diffondi su tutti questa divinissima pioggia, onde a Te si venga fidenti in vita, per Te si sia perdonati in morte, con Te si venga nella gloria del Tuo regno. Amen. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. Divinissimo sangue che sgorghi per noi dalle vene del Dio umanato, scendi come rugiada di redenzione sulla terra contaminata e sulle anime che il peccato rende simile alle brosi. Ecco, noi Ti accogliamo, sangue del nostro Gesù, e Ti spargiamo sulla Chiesa, sul mondo, sui peccatori, sul purgatorio. Aiuta, conforta, monda, accendi, penetra e feconda, o divinissimo succo di vita, ne pongo ostacolo al Tuo fluire l'indifferenza e la colpa. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. Divinissimo sangue che sgorghi per noi dalle vene del Dio umanato, scendi come rugiada di redenzione sulla terra contaminata e sulle anime che il peccato rende simile alle brosi. Ecco, noi Ti accogliamo, sangue del nostro Gesù, e Ti spargiamo sulla Chiesa, sul mondo, sui peccatori, sul purgatorio. Aiuta, conforta, monda, accendi, penetra e feconda, o divinissimo succo di vita. Ne pongo ostacolo al Tuo fluire l'indifferenza e la colpa, ma anzi, per i pochi che Ti amano, per gli infiniti che muoiono senza di Te, accera e diffondi su tutti questa divinissima pioggia, onde a Te si venga fidenti in vita, per Te si sia perdonati in morte, con Te si venga nella gloria del Tuo regno. Amen. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. Divinissimo sangue che sgorghi per noi dalle vene del Dio umanato, scendi come rugiada di redenzione sulla terra contaminata e sulle anime che il peccato rende simile alle brosi. Ecco, noi Ti accogliamo, sangue del nostro Gesù, e Ti spargiamo sulla Chiesa, sul mondo, sui peccatori, sul purgatorio. Aiuta, conforta, monda, accendi, penetra e feconda, o divinissimo succo di vita, ne pongo ostacolo al Tuo fluire l'indifferenza e la colpa. Ma anzi, per i pochi che Ti amano, per gli infiniti che muoiono senza di Te, accera e diffondi su tutti questa divinissima pioggia, onde a Te si venga fidenti in vita, per Te si sia perdonati in morte, con Te si venga nella gloria del Tuo regno. Amen. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in Te. Santo Dio, santo forte, santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.